Vinexpo, siamo sempre nello stand della Sicilia e siamo con Antonella Imborgia. Antonella Imborgia è la marketing manager di questa cooperativa Sette Soli. Sì, salve, sì. Sette Soli è una cooperativa che insiste nel territorio di Menfi, nella provincia di Agrigento. Abbiamo 6.000 ettari di vigneto per 2.300 associati, quindi siamo una realtà molto importante nella provincia di Menfi, insomma, nella provincia di Agrigento. Quanti sono gli associati? 2.300. Grandissimi. Noi siamo la cooperativa più grande del sud Italia. Un po' di numeri, quante bottiglie producete, quali sono i vostri vini? Allora, noi facciamo circa 26 milioni di bottiglie all'anno di vino confezionato e abbiamo, diciamo, in 6.000 ettari di vigneto lei può immaginare quanta varietà esista di condizioni climatiche, di esposizioni, di territori e di suoli. Quindi l'azienda si è sempre contraddistinta nel corso di questi anni per una attentissima analisi e studio del terreno, che ha permesso anche di inserire tutta una serie di vitigni autoctoni internazionali, innovativi e sperimentali. L'azienda è stata sempre molto attenta a coltivare e sperimentare nuove cultivar, non solo le solite, non solo, diciamo, le locali, ma lo Chardonnay 25 anni fa e oggi vigneti come il Viognier, lo Chenin Blanc, il Petit Verdot e quindi tutta una serie di aspetti molto innovativi che ci contraddistinguono. Quindi cercate di andare incontro anche al mercato. Lei come marketing manager si rende conto, credo, sul territorio proprio di quali sono le esigenze del consumatore. Ma sicuramente il nostro punto di forza, nonostante l'imponenza dei numeri e la nostra grandezza, è la flessibilità. 6.000 ettari di vigneto per 2.300 viticoltori, se lei fa una media vedrà che appunto alla fine per ogni viticoltore gli ettari sono molto pochi. Questo fa sì che esista una cura da parte dei singoli nostri associati per il vigneto che è veramente speciale e unica, anche perché esiste questa sinergia molto importante tra il viticoltore e la Sette Soli con le nostre squadre di agronomi ed enologi che stanno dietro l'agricoltore e il viticoltore passo passo durante l'anno, dando una serie di direttive importanti per far sì che la produzione sia sempre più orientata verso la qualità e ovviamente non più verso la quantità. Questo ci rende flessibili proprio perché siamo una piccole realtà all'interno di un sistema molto più grande che fa la differenza. Bene, il vino buono ce l'avete, poi dovete venderlo. Cosa fate per promuovere il vostro vino? Diciamo, come ho appena finito di dire, che la flessibilità è il nostro forte. Questo ci permette di essere molto reattivi e competitivi su un mercato soprattutto come quello estero, che è in continua evoluzione. Sette Soli rappresenta il 40% dell'export di tutta la Sicilia, quindi una vocazione internazionale non solo nella fase produttiva ma anche in quella poi dei mercati, della quale insomma siamo molto soddisfatti e che continuiamo a costruire. Sì, però diciamo, io quello che intendevo dire è questo: le manifestazioni tipo Vinexpo è importante, poi ce ne sono altre? Sì, diciamo, il Vinexpo è uno degli appuntamenti imprescindibili del nostro calendario. Siamo stati a Hong Kong quest'anno, ripeteremo la partecipazione anche col Vinexpo dell'anno prossimo. Provine, il Vinitaly senz'altro, frequenti i nostri viaggi e spostamenti sui diversi mercati per incontrare i distributori, i nostri partner. Sì, siamo molto attivi e sempre molto sbilanciati sui mercati esteri. E poi prenderete per la gola anche qualche buyer portandolo nella vostra terra? Assolutamente, importantissimo invitarli e fargli vivere, fargli sperimentare veramente che cos'è Sette Soli e che cos'è questo territorio unico. Noi siamo nella zona sud-ovest della Sicilia, guardiamo praticamente la Costa d'Africa. Quindi siamo anche influenzati da questa terra meravigliosa che in termini di clima, in termini di luce, in termini anche di vegetazione influenza moltissimo anche il nostro territorio. Quindi c'è questa commistione Africa-Sicilia che ci rende veramente, veramente unici. L'unico modo per fare capire dove sono prodotti i nostri vini e com'è questo territorio è veramente invitare le persone e farle stare da noi e coccolarle il più possibile per farle andare via con un ricordo positivo.
quali sono i vini più ricercati e che cosa pensate di fare di nuovo? Ma noi siamo appena usciti con un progetto completamente nuovo che è il nostro progetto Mandra Rossa, esisteva già, è il nostro brand di punta per la ristorazione, per l'Oreca. Abbiamo appena finito un restyling della linea esistente con l'introduzione di 5 nuovi prodotti che abbiamo chiamato territoriali perché sono veramente l'espressione di 5 territori che esistono nel nostro comprensorio. E questo è il nostro nuovo progetto che mira proprio a comunicare tutto quello che dicevo prima, proprio l'unicità di questo territorio e l'appartenenza di ogni vitigno e di ogni blend ad un territorio che lo esprime al meglio e che ne è testimonianza.